Conte, per il sole, la vita non ti vuole! Conte, per il sole, la vita non ti vuole! Conte, per il sole, la vita non ti vuole! Non dovevi neanche entrare in politica! Adesso fai il leader! Il leader del 5 Stelle! E' una vergogna! Per ora non ti vuole! 30 persone, guarda, 30 persone hai! Vergogna! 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 Non rappresentate nessuno! Non rappresentate nessuno! Andate via! Andate via! Andate via! Andate via! Non rappresentate nessuno! riconvincereci del contrario